Loro non sanno niente, stiamo qui fuori a tirare un po' di freddo stasera su Isola di Pasqua Ricordiamo che noi domani partiamo, stasera è l'ultimo giorno, ci vogliamo divertire, non si fa movita niente Con fiore del resto sempre più soft Stiamo entrando qui, noterete una famiglia assurda C'è l'invito di regali, stacca il costo Ciao Emilio Salute l'Italia Salute l'Italia Salute l'Italia Salute, salute Questa è la mia migliore amica qui Questa è la ica di Emilio La mamma, la morte di Emilio Qua che? Salute Maria Eugenia Salute l'Italia Salute l'Italia, Mario Kenia Salute l'Italia Ah, bellissimo Questa è la nostra amica Questa è una amica che ci fa male il dente Una nostra amica che ci fa male il dente Inquadra tutto Questo è l'interno dell'hotel dove dormiamo E' l'ultima notte che siamo qua Siamo molto tristi Perché domani ce ne andiamo Leo, di una frase per definire Emilio E' un grande verano, ci siamo veramente divertiti La stanna E' una frase Com'è? E' una frase Una frase Con Emilio abbiamo riscoperto L'amicizia La voglia di mandare Ma no Salute anche Anna Ciao Anna Anna saluta l'Italia Anna saluta l'Italia Anna saluta l'Italia Apri la bocca Apri la bocca Questo chi è? Questo è un'altra amica Saluta l'Italia Saluta l'Italia Tu che sei? Cileno? Ehi, bravo ragazzo Adesso ci sediamo Guardate che bella ragazza No? Che punto hai conosciuto? Eh, hai visto? Però io ho chiesto di essere la mia fidanzata E ho detto no Eh... Non so che dire No, vai Ok, io chiedo Ok, chiedo Ok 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 Tu fra due anni Puoi stare in Italia Ti voglio male Ok Ci sta la posata di fiobre Baratta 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 Un euro per tia Un euro per tia Mi ha tenuto uno Ah? Ah, tu ti... No, 12 euro mie Avevo regalato un euro Dammi l'euro Uno E con i miei euro viene Questa è la ica di Emilio Guarda Com'è Come è La lancile La lancile Grazie alla lancile che noi siamo qui E qua ci sta il nostro amore Che ha problemi di tempo Dai un pezzo Dai un pezzo all'Italia Dai un pezzo all'Italia Oh, è la quella Oh, è la quella Quella Saluta l'Italia Quella Saluta l'Italia Sta stanca Questa è tutto fatto veramente Oh, è la pasta Comiste? Comieron algo? Si Comiene? La pasta Solo pasta Solo pasta Non vedo l'ora Non vedo l'ora di andare in Argentina A comere un po' di carne De carne Ah Emilio Ci offre il dolce di platano Poi si chiama Poi Poi Come si chiama? Poi Come si chiama? Poi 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 Ragazzi si chiama Emilio è un signore Tu devi in Italia Non si fa le gravacole Che com'è Poi Ci lasciamo un attimo Perché dobbiamo mangiare la Paraverso cara Il dolce di Emilio Grazie Emilio Ragazzi qua è ora Ma che stanno a fare in Italia? Ok Oh no Fio Stanno regalando Fio Ok Ma che è? Ma che è? Non ti preoccupa Si me preoccupo Come no Me como todos Me como anche il papel Si me gusta il papel Si me gusta il papel Fio Non fai queste papette Ragazzi noi mangiamo un attimo Ci vediamo dopo Ma vuoi vedere ai ragazzi come mangiamo Devi fare sempre E ma io Perché non riprendi tu? Mi guarda la ragazza qua Lascia la sacchiette La molestiamo Ragazza perché non ti gusta che ti gravi? Madonna Mamma mia Ragazze d'oggi In Italia Abuela Saluta un po' l'Italia Dà un beso a l'Italia Abuela Saluta l'Italia Manda un saluto a la abuela del fioro A la abuela mia Saluta a la mia abuela Dice Parsa Parsa Dice Non la molesta un po' l'Italia Ma non la moleste mai Non, non, non Non, si se moleste Non, non Si la vuole molesta Non, non Almeno me gusta molesta Non La froncilla Non, non Io lo so Non Mi guarda non La froncilla La froncilla Cosa La froncilla La froncilla Me guarda No Che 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 Come Vuole fare altre cose eccolo qui eccolo qui lo vedete è lui sta mangiando il dolce cileno questa è la pazza la signora manda un saluto all'italia la signorita signorita, perdon, disculpa, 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 signorita, disculpa, è partita, è partita, eccolo qui ancora lui puoi saltare un attimo e lo voglio mangiare lasciaci con una frase tipica viva il mito, viva il mito e viva i ente no come Pinochet sembra con Agliente nel cuore è socialista, concludiamo con